dallo showroom di Geminiano Cozzi Venezia 1765. Sono Valentina, mi occupo di sviluppo commerciale per questo brand veneziano e vi accompagnerò alla scoperta di alcune delle nostre collezioni più significative. Le collezioni Puro Bianco di Geminiano Cozzi sono prodotte in Fine Bone Porcelain, la porcellana d'alta gamma, più traslucente, più resistente alle sbeccature, più elegante e più leggera delle normali porcellane. La linea Milano, una dei nostri best seller, si contraddistingue per la sua forma morbida, il caldo color avorio ed il bordo extra rinforzato. Presenta una vasta profondità di gamma ideata per svariate destinazioni d'utilizzo, dalla ristorazione professionale alla banchettistica e il catering, ma ideale anche per l'utilizzo privato. I piatti piani sono da 18, 22, 28 e 31 cm, misure studiate anche per il servizio a buffet, come il piattino pane e burro ad esempio, non troppo grande e non troppo piccolo, facile da tenere in mano. I piatti fondi vanno dal 22 cm fino ai pasta bowl da 26 e 30 cm. Sono a corredo della collezione coppette ed insalatiere disponibili nelle misure da 15 a 24 cm. Piatti ovali e vassoi da 15 a 42 cm, gli spargisale e pepe, la salsiera da 350 cc, le tazze caffè, tè e colazione, impilabili e non, come anche la tazza consommé, il mug, le lattiere e le teiere in 3 dimensioni e le caffettiere in 2. La collezione è caratterizzata anche da articoli versatili, come la zuccheriera, perfetta anche come coppettina amuse-bouche, da servire sullo stesso piattino della tazza da tè. Oppure il vassoio da 15 cm, nato come portatovagliolo, che diventa un piattino da pane nel servizio. La particolare composizione della Bone Porcelain, con il 46% di fosfato tricalcico, rende il materiale più elastico rispetto alla porcellana tradizionale, aumentando la resistenza alle sbeccature di almeno il 30%. Bone Porcelain, un materiale cotto a 1300 gradi, sinonimo di eleganza, traslucentezza, leggerezza, brillantezza e resistenza alle sbeccature, ideale sia per l'utilizzo professionale che per l'utilizzo privato.